Cari amici, io sono John e già mi conoscete, vero? Sono un volontario di Un Sorriso in Più e vi do il mio buongiorno e il mio benvenuto nella mia consueta rubrica Poesia in Musica con John. Anche oggi, come la volta scorsa, e sarà così anche per i prossimi episodi, perché collegandomi ai bellissimi luoghi che abbiamo noi in Italia, ho pensato di fare un esperimento, un po' così, vediamo un po', di fare il giro d'Italia attraversando un po' tutte le regioni con le canzoni più tipiche regionali, che ne abbiamo, eh? Abbiamo iniziato la volta scorsa con la Toscana, con Firenze e Sogna. Oggi invece andremo in una regione meravigliosa, con il suo capoluogo più rappresentativo, non solo della regione, ma dell'Italia tutta. Avrete già capito che stiamo parlando di Roma, considerata in tutto il mondo Caput Mundi, cioè la città che ha dato origine a tutto il mondo. Arriviamo alla canzone che può rappresentare Roma. Non avevo che l'imbarazzo della scelta, perché ce ne sono tantissime canzoni che riguardano Roma e la sua regione, cominciando addirittura da Arrivederci Roma, o Roma non fa la stupida stasera, eccetera, eccetera. Ce ne sono tante. Ho scelto invece una canzone d'amore, ma non una canzone d'amore per un'innamorata, una ragazza, o una donna, così. Invece sì, però è una canzone d'amore proprio per Roma, una canzone d'amore dedicata a Roma, quasi un inno solenne. Si tratta di Roma Capoccia. E Capoccia sta proprio a indicare Roma capitale del mondo. È stata scritta da Antonello Venditti, pensate, a soli 14 anni, nel lontano 1963. Ma solo nel 1972 è stata lui stesso l'ha incisa e l'ha lanciata, con tra l'altro un grandissimo successo. Bene, pensando a questa canzone, a come presentarla, ho avuto la tentazione di cantarla mentre alle mie spalle facevo scorrere le immagini di questa meravigliosa città. Però dopo mi sono ricreduto, perché ho pensato che tutti quanti siamo stati a Roma, voi, io e tutti quanti, e siccome Roma ha tanti, tanti luoghi, tanti, tanti spazi e tante come occasioni di ricordo, ognuno di noi sicuramente ha un ricordo vivido, gli è rimasto impresso di Roma qualche particolare. E allora ho pensato di fare una cosa: io la canto. Voi chiudete gli occhi e immaginatevi quello, il luogo, la posizione, quello che vi rappresenta di più, quello che vi ricorda, ovvero quello che vi è rimasto più impresso nella mente, perché i luoghi sono talmente tanti che sicuramente ce ne sono. Ok. Ora vi leggerò il testo, che è molto bello, e vi accorgerete che è proprio un atto d'amore, una dedica all'innamorata, cioè a Roma. Quanto sei bella Roma quando è sera, quando la luna specchia dentro al fontanone e le coppiette se ne vanno via. Quanto sei bella Roma quando piove, quanto sei grande Roma quando è il tramonto, quando l'arancia rosseggia ancora sui sette colli e le finestre sono tanti occhi che ti sembrano di quanto sei bella. Oggi mi sembra che il tempo si sia fermato qui. Vedo la maestà del Colosseo, vedo la santità del cupolone e so più vivo e so più buono. No, non te lascio mai, Roma Capoccia. Una carrozzella va con due stranieri. Un robivecchi ti chiede un po' di stracci. Li passeracci so come usignoli. Io ci sono nato a Roma e l'ho scoperta,
stamattina. Bene, vi auguro un buon ascolto. Quanto sei bella Roma quando è sera, quando la luna si specchia dentro al fontanone, le coppiette se ne vanno via. Quanto sei bella Roma quando piove, quanto sei grande Roma quando è tramonto, quando l'arancia rosseggia ancora sui sette colli e le finestre sono tanti occhi che te sembrano di quanto sei bella. Oggi mi sembra che il tempo si sia fermato qui. Vedo la maestà del Colosseo, vedo la santità del cupolone. Capoccia, Roma capoccia, una carrozzella va con due stranieri, un rubi vecchi te chiede un po' di stracci e i passeracci sono usignoli. Io ci sono nato a Roma e t'ho scoperta stamattina. Oggi mi sembra che il tempo si sia fermato qui. Vedo la maestà del Colosseo, vedo la santità del cupolone, so più vivo e so più buono, no, non te la so mai, Roma capoccia, Roma capoccia, Roma capoccia. Grazie per l'attenzione che mi avete riservato e io spero che vi abbia suscitato dei meravigliosi ricordi. Non mi resta altro che darvi appuntamento al prossimo episodio, che sarà, non lo so, vedremo la prossima volta. Siccome ho detto che andiamo a macchia di leopardo, la prossima volta non lo sarò. Sarà il Veneto, sarà l'Abruzzo, sarà la Sicilia, sarà la Sardegna, sarà il Piemonte, non lo so, non ho ancora deciso. Bene, allora, appuntamento al prossimo episodio. Vi do un saluto, un abbraccio e un saluto da Giorgio.